Il 19 luglio 2023 è una data che gli abitanti e gli imprenditori di Tezze sul Brenta ricordano bene. La violentissima grandinata con danni milionari è uno di quegli eventi che entrano nella memoria personale e collettiva. Ancora però non ce n'è traccia nell'iter burocratico che dovrebbe portare ai risarcimenti. A distanza di un anno, ecco cosa ne sa il primo cittadino. Veramente poco, perché l'ultima informazione che ho avuto per iscritto da parte dell'ANCI, che sta seguendo appunto le richieste di contributi per i danni subiti dalla grandinata, è datata del 16 o 14, non ricordo esattamente, di aprile, nel quale nella lettera veniva scritto che non sanno dirmi né quanto né quando saranno erogati questi ristori. Quindi la notizia di questi 26 milioni di euro per tutto il Veneto a me non è giunta, presumo riguardi i danni subiti dalle strutture pubbliche, ma al momento io informazioni non ne ho. Certo che se quelli sono le cifre per i danni subiti in tutta la regione sono veramente briciole. Solo per Tezze i danni sono dell'ordine dei milioni di euro. La parte stimata in via sommaria erano veramente tanti milioni di euro, poi 600 circa sono state le domande che sono state presentate dalle abitazioni per gli edifici in sostanza residenziali e altri 150 edifici produttivi. Questi sono i dati che ricordo, e decine di milioni di euro le richieste, però io ad oggi non ho visto un euro.